è cascato ma famo cari, sordiamo subito, a meno oh calma, come facciamo tempo ma che problema c'è? perché mi sembra che qualcuno deve raccogliere qualche cosa non ti metti in mezzo, sciolocco è tutto a posto è tutto a posto sono problemi tua infatti sono problemi tua tu lo sai che sono io allora sei pure che parlo una volta sua è tutto a posto è tutto a posto è tutto a posto